Buongiorno, sono Rina Vallon. Volevo fare una comunicazione sul processo di purificazione cellulare e purificazione delle memorie. Allora, la cosa impressionante è che dopo 17 anni, normalmente, abbiamo vissuto un rinnovamento cellulare integrale. Bellissimo. E normalmente dovremmo essere nuovi, neonati. Ma non lo siamo. Come mai? Che cosa succede? Succede il fatto che le cellule che ti dicono bye bye, sono stanco di questo, diciamo, collettivo, non imparo più niente, lascio il posto a un'altra. E pang, passi il testimonio, perciò la sua memoria ha la cellula che prende il suo posto. E questo provoca come conseguenza il fatto che invece di essere ogni 7 anni più nuovi, siamo ogni 7 anni più caricati. Perché tutto è memoria. L'universo funziona secondo la legge delle memorie. Questo è fantastico perché significa che abbiamo all'interno di noi tutte le memorie dell'universo. E come mai invece di avere accesso a queste memorie dell'universo siamo sempre più, diciamo, schiacciati da questo tipo di memorie super pesanti che sono i nostri ricordi emozionali del passato. E capite che perché l'invecchiamento, perché il tempo, perché la perdita della gioia, dell'energia, della potenza, perché ci dimentichiamo del bambino interiore? Perché ci dimentichiamo della capacità permanente di scherzare dell'adolescente che siamo stati? Bon, non tutti, ma normalmente. Capite che mai un essere umano dovrebbe perdere la creatività della sua infanzia, la gioia, l'entusiasmo, il dinamismo della sua adolescenza, l'ideale della sua gioventù, perché sono il patrimonio più prezioso che abbiamo. E ci ritroviamo con gente di 40 anni, di 50 anni, di 60 anni, di 70 anni, che non hanno completamente dimenticato di questo meraviglioso patrimonio che è in loro e si sono dimenticati dei gioielli che hanno dentro. Come mai? Vi rendete conto che è veramente quella la tragedia della storia umana? E tutto questo viene dall'impossibilità di pulirsi interiormente. E allora, chiaro che si accumula, perché prendete per esempio la memoria dell'abbandono. Una persona abbandonata alla nascita non è molto divertente. Si trasforma in un programma. Diventa questo l'avvenimento programmante che va a rendere ogni abbandono ulteriore sempre più pesante. Dopo
A 6 anni la madre è molto ammalata, va a vivere con i nonni, secondo abbandono. Ai 8 anni i genitori si separano, terzo abbandono. La persona comincia a essere estremamente vulnerabile, ogni abbandono sarà vissuto sempre più fortemente perché c'è già tutta la sua storia di abbandono che è molto pesante. E se uno non si pulisce di quello, va a fare che un primo abbandono amoroso sarà devastante, che il secondo provocherà una malattia e dal terzo potrà morire. Quando una persona che non ha mai vissuto un abbandono ne vive uno e passa ad altra cosa, perché l'abbandono non è un fardello, diciamo, programmato e amplificato nella sua memoria. E allora tutti gli abbandoni consecutivi in psicologia si chiamano avvenimenti scatenanti che vanno reattivare il programma di base. Allora tutta la domanda è come posso disidentificarmi di questi programmi, perciò come posso liberare della mia memoria cellulare questi programmi che mi portano alla dimenticanza progressiva di tutta la gioia, tutto il dinamismo della mia adolescenza e tutta la gioia, la spontaneità e la creatività della mia infanzia. Le cose più preziose. E allora, la gente cerca di essere felice, ma la nostra felicità non risiede nella capacità di incontrare tutto ciò che vorremmo vivere nella vita, perché questo è impossibile. La vera felicità consiste nel fatto di mantenere viva la nostra memoria di adolescente e la nostra memoria di bambini. E questo non impedisce di essere un adulto responsabile, perché possiamo perfettamente essere tutte le età della vita nello stesso tempo e un po' come alle carte, davanti a tale situazione, raps, esco la carta dell'esperienza, davanti a quello della creatività del bambino, davanti a quello la maturità dell'adulto, davanti a quello il dinamismo dell'adolescente, tutto va bene. Ma la gente identificata alla sofferenza perde progressivamente tutto il dinamismo, la gioia, la salute, tutto ciò, e diventa una persona adulta di una tristezza e che sembra di portare tutte le pesantezze della creazione sulle sue spalle. Capite che non ha senso di vivere così. E la base, la purificazione. Allora, come liberarci cellularmente di tutte queste memorie? È assolutamente possibile, questo si chiama la deprogrammazione cellulare e non è una cosa che si spiega in 2 minuti, è una cosa che si pratica, che si impara e che dopo si pratica a ogni momento della sua vita, fino a quando la leggerezza di ciò che siamo stati e di ciò che siamo sempre stati, di ciò che siamo e di ciò che saremo si installa completamente, definitivamente in noi, e là cambia il destino dell'essere umano. Non è più un destino tragico che va dalla nascita alla morte con questa pesantezza di portarsi il fardello del mondo sulle spalle, ma è un rinnovamento permanente. Ci sono delle piante che sono previste per durare una stagione che dopo muoiono, se non tieni fuori i semi e che le ripianti
non funziona e ci sono le piante che magicamente si riproducono spontaneamente, danno frutto per anni, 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 anni e siamo capaci di dare permanentemente frutta e la frutta in noi sono giustamente la dinamica, la creatività, la gioia, la spontaneità, la possibilità di comunicare, di dare un impulso permanente di gioia e di invenzione e di novità nella nostra vita, ma questo implica la purificazione, non c'è altro modo di realizzarlo e di arrivarci. Perciò purificazione, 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 parola chiave nell'evoluzione, è fantastico perché più puliamo presto, più facciamo questo lavoro giovane nella nostra vita, più rallentiamo tutto il processo di decomposizione psichica e perciò rallentiamo il processo di decomposizione cellulare e rallentiremo il processo di invecchiamento e progressivamente si creerà un'altra forma di umanità, non quella che stupidamente e così tristamente nasce per morire. Una cosa incredibile. L'essere umano, l'unica sicurezza che abbiamo quando nasciamo è che moriremo. Perché? Perché se accumuliamo le memorie che ci fanno soffrire, che sono memorie di morte, obbligatoriamente moriremo, è una legge assoluta. Ma se ci puliamo progressivamente di tutto ciò che ci fa morire, può darsi che succederanno progressivamente altre cose, che un'altra umanità potrà nascere. E non è una via dello spirito, un ideale utopico, e il buon senso più basilare ci permette di capire quello. Ciò che ci fa invecchiare, che ci rende tristi e ammalati, è la pesantezza delle memorie che non sappiamo liberare e di quali non ci sappiamo pulire. È facile.